Io puoi scambiare moto? No. Sam sta cacchata. Cioè, devo sempre lo utilizzare. Scusate, ma se io fassi così? Ma quanti ricordi, so giù. Ah, proprio questo dove ho giù. Ma che arma è questa? Cioè, minchia, la voglio quest'arma. Però con i trucchi non la posso avere, vabbè. C'ho comunque delle bregate con i trucchi. Ma perché mi devi mettere questa visuale tutte le volte che è brutta Sam? Perché c'è? Scusa, fammi che... Perché? Scusa. Boh. Boh. Fratto che c'ho poca vita, posso... Voglio, è una cosa stranente. Mostro che è uscito dal bagno, devo andare di nuovo al cesso. Cioè, è una cosa tremenda, voglio. Mostro che è uscito dal bagno, perché giustamente cosa ho fatto? Sia la caffetta, la pipì. E ora ci arretto dal bagno. Finchia, non mi piscio sotto. Io non ci vado, cioè. Eh, fre. Sono passati manco dieci minuti. Cioè, che cos'è? Una prespe di culo. Parlami profumatamente. Ecco. Ah, c'è, Dixie. Va bene tutto, però finché diventa una prespe di culo. Cioè, e dai. Cioè, io con tutti i mercati che ti vogliono. Non è che va a diventare una prespe di culo. Cioè, che che? Cioè, in che diventa... Cos'è? Cioè, eh, ma la pipì, c'è Dixie, va... Cioè, quando te la faccio fare, falla tutta e non rompe i coglioni. No, ne deve fare metà, perché lui lo sa che io devo fare la lie. E quindi, pur di interrompere la lie, c'è Dixie. Cioè, falla tutta la pipì e non rompe i coglioni. No, mai sì. Falla tutta e non rompere. No, no. Ne? No. Perché giustamente. Ma la puttanaccia della madonna, Dio cane. Vai su, se ci è... No, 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 no. Cos'è? Sempre in... Cioè, che dove stai? Sempre attaccato al bagno. Cioè, eh. Avessi il cancro, tu dici, va bu, va bu bu buono. Cioè, che cazzo. Una volta, due in bagno, ma non sempre attaccato al cesso. Cioè, va bene pure. Però non è che... C'ho tempo da perdere io. Cioè, c'è, a questo punto, c'è, a questo punto faccio la live in bagno. Mi porto il pc, mi porto la console, tanto là le pressi ci sono. Cioè, e che cazzo. Una volta, due in bagno. E cioè, sarebbe la terza ottica che voglio do bagno. Cioè, sì, va bene anche. Però non è che uno può, cioè, che uno può stare attaccato al cesso. Sventi qua. Cioè, va bene pure. Però non è che uno, cioè... Sì, sì. Cioè, una volta, due in bagno. Ci sono andato prima. Poi ho fatto giusto... Poi mi è venuta la cacca e quindi ho fatto contemplazione. Cioè, quindi cosa ho fatto? Cioè, sia la cacca e contemporaneamente pure la pipì. Quindi la pipì l'hai fatta. E ora è tutto bene, sì. Perché ce lo stimo. Ma io finché non... Finché... Finché... Cioè, finché proprio... Cioè, vedo che non ce la faccio più. Io... Cioè, io col cazzo che ci vado. Che non è che ho tempo da perdere io, no. Dove che ha sì? Sempre do bagno. L'avresti tempo da perdere, buono. Forse è una maratona, va buono, buono. Però faccio un'oretta di live e via. Cioè, avresti tempo da perdere, va bene pure. Cioè, avresti tempo da perdere, anche bene. Non ho tempo da perdere, quindi non ci vado. Annihile. Non è che poi io... Cioè, perché va bene pure. Però non è che io devo pure cercare a... A quel coglione là. No, che sorta da terrazzo che posso fare. Cioè, le sari. Non mi da perdere, ancora un bel bel. Cioè, la prima, la seconda, la terza. Cioè, che dosta. Sempre attaccato al cesso. E dai. Cioè, avresti il cancro, tu dici va bu. Ti nuca anche. Va bu. Va bu bu. Dai. È un do bagno. È un do bagno. È pure rotti i coglioni. Ah, posso cambiare macchina? Cioè, moto? Dai, io... Ma... Cioè, io non ci... Cioè, io con tutto il rispetto al bagno non ci vado. Cioè, avresti tempo da perdere, anche bene, ripeto. Non ho tempo da... Non ho tempo da perdere, quindi non ci vado. Dai. Sempre. Cioè, avresti tempo da perdere. Do bagno. Al bagno, al bagno. Eh, al bagno, al bagno. Oh, hai rotti i coglioni. Cioè, veramente... Cioè, al bagno... Eh, frate, mi faccio la postazione in bagno. Cioè, mi faccio la postazione in bagno e così non mi alzo più. Eh, cioè... Cioè, sto con le braghe calate. Sto con le braghe calate, tanto mica si vede in live. Cioè, tanto, c'è... Tanto nella live... Cioè, tanto mica si vede in live. Cioè, perché si vedrebbe soltanto... Cioè, soltanto questa parte di sopra. Cioè, al bagno. Al bagno, al bagno, al bagno. Uh, e che cazzo c'è il cancro? Che devi sempre stare al bagno. Cioè, sarebbe la terza volta in meno di 20 minuti che deve andare a pisciare. E dai. Cioè, vabbè, l'acqua non la sto neanche bevendo. Quindi è che dice, vabbè, bevi tanta acqua. Perché io bevo... Cioè, relativamente poco. Cioè, mica sto sempre a bere. Cioè, si muoce la bottiglia, però... Vedi, è piena. Cioè, vedi, vedi, è piena. Vedi, è piena. Cioè, è piena la bottiglia. Cioè... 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 Cioè, c'è, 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 ci stanno. Cioè, una volta o due in bagno. Ma non in continuazione. Vaffanmoca, chi te m'u'? Ma è te? Fuck your mother bridge. Yo... Yo suck. Problema risotto. Vaffanmoca. andiamo in bagno che non ho neanche problemi di vescica avesse i problemi ma ma lui ha fatto meta pd perché dopo fa pochi minuti dovrò riandare in bagno perché non ha neanche problemi di vescica c'è io dico vabbè sto sempre talcatra c'è solo di fare degli analisi di assalto è uscito che non ho problemi solo una rottura di coglioni che sto sempre a bere c'è figlio mi preferisco morire disidratare ok ma da dove si esce da qua ma c'è sempre a bane sempre a bane ciò cosi davide cioè c'è dicci forse è una cosa che tu dici vabbè dipende quanto non è vabbè perché non ho voglia di guidare faccio tutto ciò 4 prima metto che faccio con la mission cina e poi quando devo seguire sempre questione ha avuto voglia cazzo di missione puttana c'è la madonna e vedrete a toccato scusa scusa a poste ma io posso cambiare moto no che palle sto fatto che palle madonna c'è sto fatto mi devo tenere sta moto qualche sì bello però non è neanche velocissimo che cazzo sì perché così secondo me è bellissimo e dove conti ricordi modo modo conti ricordi quindi qua rimane distrutto cioè perché quella c'è era la cosa dei taxi di roman cioè che gli avevano distrutto quindi anche nei prossimi capitoli cioè rimane distrutto ma è bellissimo cioè chissà se rimane distrutta pure la cazzo c'è pure c'è pure la casa c'è di rom di nico e cosa ma è bellissimo no che devo eliminare quello la vuoi fare un passaggio c'è sta che fa sparato ricco si mettono eh vaffan mocca allora c'è non ho capito c'è ma così c'è che vai fino a demo esplodi muori e davvero c'è ci vuole pure capacità c'è cazzo ti esplode la macchia muore a sto punto c'è che vai fino a demo c'è pallo stufato ma riesci a fare tutta la capo santo ma che palle se vabbè non è morto tra io per crepare mi recupero i diamanti giusto eh nobody ma scappa scappa che sono qua spero ma dove c'è c'è oggetto già semina di sbirri giusca vai esso non si capito apri mia passaggio per cui è sempre stato c'è perché dentro c'è anche io madonna c'è qualche lo deve proprio lo deve proprio chiamare ma non cazzo ma portami due rifugi c'ho perché due c'è perché qua ne ho uno qua ne ho un altro è proprio tutta nella stessa iso c'è c'è c'ho tutte c'è c'ho due rifugi nella stessa iso madonna che palle bella gialla mo vabbè tanto c'ho la chiave voce quindi muovo sparato e via c'è ce lo so sono le 11 di sera c'è dico qua nel gioco c'è la persona dei rio stein c'è la copia della bmw cad mortacci di tua madre c'è dixie voce si fa ne tu no ah madonna madonna santa madonna santa madonna santa c'ho tina c'è c'è che bella questa combinazione di trucco c'è freni di merda che c'hanno in sto gioco perché c'è freni di merda che c'ha in sto gioco c'è perché minchia questa è una porso cioè dovrebbe non dico cioè io non dico frenare subito ma qua c'è questa è la macchina come cazzo non dè madonna santa madonna santa ma c'è te, questo è un altro cioè, avevo una così bella macchina io pure, cioè, pure più veloce, cioè pure cioè pure, cioè pure più bella oh, it's me che c'è? I love pussy eh, vabbò, vai morire da una troppa Alexa, Alexa che tempo fa oggi? le previsioni di oggi invitano tanto più veloce con una massima di 17 gradi e una minima di 7 gradi così vedo se non usci Alexa, ah, Alexa Alexa, a che ora piove? 50 e 50 verso le 4 di pomeriggio cioè, per il 50% quindi, cioè, quindi è un letteralmente 50 e 50 qualcosa mi rompe le palle Alexa, domani che tempo fa? domani il sole cose, domani che devo stare a casa come un coglione cioè, poi casualmente poi casualmente domani che devo stare a casa come un coglione cioè, ah poi domani che devo stare a casa come un coglione così, ah non fare un capp perché devo studiare domani mattina domani sole uccelli che volano che tempo fa domani? romani? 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 c'è questo è romani? romani torre push come uno dug Molly pelic continui pic molto pic pic Mio cugino lui c'ha i soldi C'è come giusto che sia C'è sempre stato così a Roma Tanto sì esattamente Beh sì giustamente Poi paga C'è così il touch C'è quindi lo facciamo fuori Il mio compito è finito qua Non so più cazzo mio Madonna cazzo Madonna santa Madonna che palle Che deve sempre fare seccate E fighi Stai sempre a chiamare Con l'elicottero Ma chiamiamo la città A posto E l'elicottero sta là Quindi Quindi questo diventa casa mia Ma vabbè Una casca assiduata Mi rompe così Ma che palle Che palle Madonna che palle Ma esce fino a da posto a posto Eh dio cane Ma il numero di un taxi C'è Dove si fanno l'elicottero via Scusi è New York C'è C'è Vok Perché già è nanzi Però A gara Entra nel libero Ma se Si può Incontra Nico E ora Mi fanno Bara Pace Madonna che palle Madonna che palle Sto fatto La fa moca Uffa La fa moca E c'è Non do' mai Magari apri la porta Magari apri la porta Mi stessa poca stufata Delle porte di GTA 4 Olè Va fa moca Finisci Va fa moca Va fa moca Magari muro Tra ma Olè va fa moca Madonna puttana Proprio oggi Va fa moca C'è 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 Così C'è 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 Stai Facendo la Poste Ma Non Non Ti Faccio Più Scusa Avvisi Putta Madre Avvisi Spare Muc Bridge Radma Che Mi Conte Mezzo Milano Aposto C'è Difus Ma Portami Quella Trova Minchia Che Belle Però Sperò La Chicca C'ha la Stufa Accanto Ti Devo C'è Ma Questo Gioco È Molto Bello Signori Noi Ci vediamo Domani